Perché bevete Coca-Cola Zero? Svegliati, fratello, noi beviamo Coca-Cola. Sulla bottiglia c'è scritto Coca-Cola Zero. Zero, ma come stai messo? Qual è il gusto di Coca-Cola? Convinti voi. Occhiato! Oh, perché non la provi tu che fai tanto il saputello? Ah, già, scusa, non puoi perché non c'hai una bocca. Allora, senti, fai così. Mentre noi beviamo Coca-Cola, va un po' a piangere su una cipolla? Già, su una cipolla! Coca-Cola Zero. Gusto Coca-Cola. Zero zucchero. Grazie a tutti.